Ciao amici e amiche del segno dell'Ariete, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric World. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di luglio. Prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Insieme andremo a scoprire il vostro arcano del mese, poi vedremo le energie a livello principale, gli ambiti, amore, lavoro, finanze, vedremo i segni zodiacali da attenzionare particolarmente e vi ricordo che il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese, nel successivo avrà un bonus addirittura, quindi mi raccomando spingete il vostro il più possibile per farlo vincere. È una stesa generica, prendete solo ciò che vi risuona maggiormente e se volete potete integrarla con il vostro ascendente e infine trovate in descrizione il link per vedere meglio i mazzi che utilizzo nella lettura con le recensioni e i link per acquistarli. Adesso partiamo facendo un piccolo passettino indietro per capire dove ci eravamo lasciati e quindi poi procediamo con la vostra lettura di luglio. A giugno avevate il mondo. È vero che è una carta di completezza, di conclusione, di realizzazione e soddisfazione, quindi magari molti di voi hanno raggiunto degli ottimi risultati, altri magari sono ancora in progressione, in evoluzione, però il mondo ci sta dicendo che state procedendo bene e date fiducia appunto al vostro percorso, al vostro fare che otterrete presto i vostri risultati. Può voler dire anche che nel bene o nel male effettivamente qualcosa si è chiuso e ci stiamo preparando per un nuovo inizio. E adesso procediamo con la prossima carta, il vostro arcano del mese, che se volete potete fare uno screenshot e tenerla con voi perché la trovate alla fine del video. Il vostro arcano del mese di luglio è la carta della stella. È sicuramente legata ai sogni, ai desideri, anche alla purificazione e alla speranza, ovviamente ci parla di propositi, di ottimismo, di guardare avanti, di guardare lontano. C'è un presagio positivo, nel senso che molte cose che andrete a iniziare adesso, a programmare, a pianificare, quindi a proiettare per il futuro, hanno buone probabilità di realizzarsi. Quindi in un certo senso la carta ci sta dicendo di incominciare a muoverci in questo momento. Quindi oltre a parlare di un buon momento, parla di ispirazione, parla di armonia. Se c'è un po' di sfiducia e di incertezza, ci consiglia di guardare a ciò che conta veramente, alla realtà e quindi di non lasciarci andare a illusioni e a false speranze. Questa è la vostra carta, la mettiamo qui così potete continuare a vederla e procediamo proprio con la vostra lettura sotto il segno appunto della carta delle stelle o della stella. Vediamo un po'. Inizialmente andiamo a vedere queste energie personali che vi possono aiutare a capire in senso generico come andrà il vostro mese e come potete gestire alcune energie. Poi ovviamente ci addentriamo nei vari ambiti. Partire con il 4 di bastoni parla già di risultato e di ottenimento, parla anche allo stesso tempo di preparazione, quindi molti di voi possono sfruttare questo momento di tranquillità, di spensieratezza, di incontri, di festeggiamenti, altri magari possono incominciare a pianificare, a magari forse lavorare di squadra, nel senso che c'è bisogno di collaborazione, di aiuto e di sostegno, oppure proprio per conto vostro, come vi dicevo, a partire proprio dalla presenza della stella, che è un buon momento per raccogliere tutte le vostre informazioni, tutte le vostre idee, tutto ciò che volete realizzare e incominciare a metterle in moto. Con il 9 di spade ci potrebbe essere
essere un calo di energia proprio al centro del mese. In realtà non deve preoccupare questa carta, ci sta dicendo che, non dobbiamo esagerare nel senso di crearci stress, ansia, preoccupazione. È vero che possono esserci dei problemini, delle difficoltà da affrontare, ma abbiamo le armi giuste per farlo. L'unica cosa è di non lasciarci sovrastare da queste forti emozioni o da alcuni problemi che, secondo me, vista la presenza del Cavaliere di Spade, possiamo essere molto pronti e molto lucidi a non solo a sistemarli immediatamente, però diciamo a occuparci di alcune cose che, per noi sono più importanti, che per noi sono, dominanti. Direi che per voi si tratta principalmente, da queste energie, di prepararvi, di, riposarvi in un certo senso, di pianificare, di sistemare alcune cose che magari volete lasciare andare, volete liberarvi, volete maggiore tranquillità e spensieratezza, e poi ovviamente proiettarvi verso il futuro. Adesso vediamo e cominciamo la lettura proprio dall'ambito amore. Ambito amore, coppia single, chi non è interessato o chi vuole anche comunque aggiungere e trovare delle informazioni che riguardano amicizia e famiglia, potete ascoltare queste stesse indicazioni. Ovviamente dovete adattare a quello che state vivendo. Troviamo la regina di bastoni, la papessa e il fante di coppe. Per le relazioni più importanti, poi soprattutto affrontando il tema delle coppie, si tratta di un mese di valutazione, di gestazione. Probabilmente anche qui si parla di preparazione a qualcosa di importante, oppure accogliere comunque delle novità che possono essere interessanti. C'è massima gestione, cura e attenzione ad alcune cose che riguardano strettamente la coppia. Possono essere dinamiche interne, riflessioni, spunti anche di ispirazione, intuizione per progetti che volete realizzare. Come vedete, anche qui risuona importante il fatto di proiettarsi, diciamo, verso il futuro, verso cose che si possono realizzare anche nel corso del mese se avete dei piccoli progettini in corso d'opera. Altrimenti, se parliamo di tempo e quindi avete bisogno per realizzare alcune cose nel concreto, di avere una base ben strutturata. Quindi la papessa vi sta dicendo di concentrarvi su di voi, sulla coppia, sulle cose più importanti, e quindi non disperdere le energie su alcune cose che potrebbero farvi perdere solo tempo. Quindi non il silenzio, ma un tipo di comunicazione che sia chiara, che sia precisa, che sia netta, in modo tale che si possa convergere, insomma, verso le cose più giuste, più adatte e che vi possano unire maggiormente. Per i single e anche tutte le altre situazioni che possono essere complesse. È ovvio che quando andiamo ad analizzare in genere per le coppie si sottointende una fase che tutto sommato è abbastanza positiva. Se poi c'è qualche criticità, c'è già qualcosa che non procede bene da un po' di tempo, quindi alcune cose si sono cronicizzate, allora io consiglio un po' di adattare, riflettere, vedere un po' nel complesso questa parte della lettura, così potete avere più informazioni, magari di interpretare queste in un'accezione un po' più negativa, nel senso che ci può essere osservazione perché ci sono dubbi e incertezze, c'è silenzio, quindi mancanza di comunicazione, potrebbe esserci qualche spiraglio positivo. Ovviamente c'è bisogno di buona volontà, pazienza e capire come
come procedere in questo senso. Come vi dicevo proprio, nettamente per i single si parla di una fase che secondo me potrebbe essere abbastanza coinvolgente e interessante per nuove comunicazioni, conoscenze. In realtà possono essere anche vecchie e magari trovarsi a rivedere, risentire delle persone che avete già conosciuto precedentemente. Questo può essere riguardo, una persona, che magari avete già frequentato, che siete stati insieme o che magari vi, può aver coinvolto in qualche modo e quindi si tratta di un'amicizia, di una conoscenza. Le novità possono riguardare sia l'8 di bastoni che il fante e qui ci parlano di nuove situazioni, di possibili nuovi inizi. Quindi vuol dire che si possono lasciare andare vecchie situazioni per aprirsi, appunto, come ci dice la nostra stella, verso il futuro con questa nuova conoscenza. È molto probabile che proprio al centro del mese questo 8 di bastoni possa portare fermento, comunicazioni, io intendo chiamate, messaggi, anche conoscenze tramite social, o nelle vostre modalità normali, diciamo, di vita, tra o vacanza o lavoro, eccetera. Quindi si possono fare queste conoscenze. Quindi c'è qualcosa da attenzionare, quindi potrebbe essere una persona interessante per voi. Adesso procediamo con l'ambito più materiale e pratico del lavoro e delle finanze. Partiamo con questo 5 di coppe che spesso ci parla un po' di delusione. Abbiamo anche la luna, forse c'è anche un po' di stanchezza, stiamo cercando uno spiraglio, stiamo cercando qualcosa che possa essere positivo. L'asso di coppe fa ben sperare sul fatto del nuovo inizio o rinnovata energia, indica comunque un trasporto emotivo, ispirazione, opportunità, intuizione, un qualcosa che potrebbe essere colto per andare a superare un blocco emozionale o di insoddisfazione, o se c'è proprio un qualcosa che tarda a migliorare, ed essere nella vostra vita lavorativa, ovviamente anche riguardo il denaro, poco soddisfacente. La luna mette un po' in guardia su alcune cose, soprattutto sull'illusione e sulla confusione. Se avete paura o se ci sono delle difficoltà a livello lavorativo, potrebbe essere una fase passeggera, contingente al momento che si sta vivendo o anche perché siamo in estate e quindi sapete che è la prassi, diciamo, è la norma in questo periodo. Altrimenti, come vi dicevo, ci potrebbe essere proprio un calo di energia che può andare a cambiare già verso la fine del mese. Se state cercando un nuovo inizio, che sia una nuova spinta nel lavoro che già fate, sia come nuova spinta per magari cercare di capire che tipo di cambiamenti per aumentare i vostri guadagni, per aumentare le vostre soddisfazioni, anche se avete un certo tipo di ambizioni, allora comunque c'è questa opportunità che può saltar fuori. Direi che per quanto riguarda, dobbiamo sempre vedere in una dinamica, come ci dice la nostra stella sin dall'inizio, di preparazione al futuro, e quindi io direi anche per chi è in cerca di lavoro c'è bisogno di riequilibrare le proprie energie, magari recuperare se si è eccessivamente stanchi o se c'è un po' di confusione. Ribadisco il concetto del vedere nell'ottica della stella, perché anche in questa circostanza è uscita la stessa carta, vuol dire che è un'energia molto forte e molto importante, magari, come dicevo, soprattutto per chi vuole fare qualcosa a livello indipendente, chi sta cercando
lavoro, chi vuole trovare il lavoro dei propri sogni o un qualcosa che si possa avvicinare maggiormente a quello che desiderate, a quello che volete. Però il cambiamento deve essere molto molto importante. Il matto ci dice proprio di lasciare andare, di chiudere con alcune cose, di rigenerarvi totalmente, rigenerare anche in un certo senso come andare a cambiare la vostra stessa ricerca, e allora è lì che ci può essere un vero e proprio inizio, magari di approfittare di questo periodo proprio per prendere delle decisioni importanti. Il matto può voler dir viaggio, quindi buono per spostamenti, vacanze, cercare anche nuove situazioni, nuove soluzioni se state mettendo in conto di spostarvi, di trasferirvi e quindi anche cambiare casa, lavoro, eccetera, eccetera. E adesso infine vediamo i segni zodiacali da attenzionare. Nel vostro mese di luglio abbiamo Urano che si riferisce all'Acquario. Essendo un oracolo astrologico, ovviamente ci sono anche delle indicazioni che ci possono far capire che magari possiamo avere a che fare con dei cambiamenti importanti proprio in alcune relazioni. E magari ci sono delle persone che sono abbastanza stimolanti e attive e ci possono aiutare a darci un punto di vista diverso, a stimolarci, a ispirarci anche a livello creativo. Altre che possono bloccarci o essere un po' eccessive nei nostri confronti, allora magari lì che bisogna trovare una specie di confronto positivo e costruttivo. Lo dico anche perché c'è la presenza della bilancia, quindi oltre all'Acquario abbiamo la bilancia e poi abbiamo il leone. Questi sono i segni principali, non vuol dire che con gli altri non avrete a che fare, principali vuol dire dominanti, che sono per certi aspetti importanti e decisivi per questioni sia strettamente personali, sia di lavoro, sia di amicizia, sia anche come possibile nuova relazione. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita, ma non andate via perché se volete in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di luglio, ciao!